Ciao ragazzi, per la videoserie dedicata alle genialate di bella mamma, oggi vi presento Happy Plate, ovvero il piatto felice, ovvero ancora, un modo intelligente e simpatico per approcciarsi al pranzo, alle prime pappe e anche alle seconde pappe, magari quando non ci piace qualche cosa, divertendoci. Come vedete direi che l'idea già si spiega da sola, con l'interno troviamo un piatto che può essere personalizzato grazie alla faccia disegnata in maniera totalmente neutra, felice, in diversi modi, già qua abbiamo delle possibilità e delle istruzioni, il piatto va in lavastoviglie, non va a tensione in microondi, ovviamente fatto in plastica, pensata appositamente per alimentare per i bimbi. Andiamo ad aprire e a vedere all'interno della confezione come troviamo il nostro piatto, ben protetto in questo modo, ecco qui il nostro piatto, come vedete un'immagine neutra che possiamo andare a decorare. Ad esempio facciamo una prova, potremmo usare un cetriolo come questo qua per fargli il nasino, quindi lo mettiamo così ed ecco qua il nostro nasino simpatico di cetriolo. Poi potremmo usare del prosciutto per fargli la baba, così in questo modo, prendiamo mezza fetta e altra mezza così in questo modo. E poi potremmo usare della mousse di mela che fanno i nonni del mio Nicolò per fare i capelli così, ecco facciamo un bel ciuffo biondo così in questo modo. Come vedete la mousse tende a cadere perché il piatto è un vero e proprio piatto, ovvero un piatto concavo, per cui va benissimo da decorare con quei cibi come questo che sono parzialmente liquidi e comunque abbastanza appiccicosi, quindi la gran parte insomma del cibo. Ecco qui. E così abbiamo realizzato la nostra chioma super bionda e volendo qua sopra gli possiamo fare, assaggio, un bel ciuffo. Ok, per qualsiasi domanda o informazione, questo è il piatto Felice Happy Plate di Bella Mamma, potete scrivermi qui sotto nei commenti. Per i prossimi video potete cliccare qui sopra sul canale Giochi per Menni Ragazzi, io vi lascio con la playlist di tutte le genialate di Bella Mamma. Ciao ciao, Davide. Ciao ciao, Davide.